Un pedofilo ha fotografato le mie bimbe nelle parti intime in vaporetto, denuncia shock di una mamma. Nel telefono di un 86enne la polizia trova decine di foto di minori. Cure con il plasma in Veneto, oltre 200 i donatori, ecco come funziona, lo ha spiegato la dottoressa Giustina De Silvestro, responsabile del centro trasfusionale Patavino. Nel giorno in cui cade l'obbligo delle mascherine all'aperto, in regione pronti i protocolli per la riapertura di cinema e teatri, ma resta irrisolto il nodo dei centri estivi da 0 a 3 anni. Lite a Mestre culminata nel sangue con un 37enne andato su tutte le furie, accoltellando l'ex suocero di 47 anni che voleva trasferirsi in Sicilia con la nipote 22enne. Il monito del sindaco di Cavallino Treporti nei confronti dei due imprenditori che hanno deciso di non aprire i campeggi, lasciando a casa decine di stagionali. Apre anche l'hotel Excelsior al Lido di Venezia, l'albergo simbolo dell'ospitalità in laguna conosciuto in tutto il mondo riaprirà i battenti dopo la pandemia. No al parcheggio che cancella la storia anche romana di Forte Marghera, così le associazioni di mestrini contro il nuovo progetto comunale da ben 1,5 milioni di euro. E dunque buonasera, ben ritrovati in diretta edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Prima di tutto diamo i dati che sono arrivati poco fa del report di questa sera della Regione Veneto sulla diffusione del contagio da coronavirus, che è ormai davvero limitata a pochissime unità al giorno. Rispetto al bollettino di questa mattina infatti si registra un +1, un contagio nuovo a Vicenza, in provincia di Vicenza. Gli attualmente positivi in Veneto sono così 1457, 19.155 i contagiati dall'inizio di questa emergenza, con i decessi che sono 1921. Ne sono stati registrati 2 anche in questa giornata, in particolare in uno dei principali Covid Center, l'ospedale di Schiavonia. 1594 sono invece le persone ancora in isolamento domiciliare. E ora una storia che ha davvero dell'incredibile, quella che ha raccontato una mamma che ieri pomeriggio si trovava a bordo di un vaporetto. Mia cugina ha detto si è accorta che un uomo stava fotografando le parti intime delle bambine. Abbiamo chiamato la polizia. Quando gli agenti hanno approfondito hanno scoperto che nel telefono di quell'uomo non solo c'erano le immagini che ritraevano le 2 piccole, ma anche quelle di altri minori. Per questo sono in corso indagini su un anziano di 86 anni che è stato segnalato. Da una primissima analisi del cellulare gli agenti hanno trovato foto che avevano visto precedentemente i testimoni, immagini che ritraggono dei minori e che adesso saranno analizzate. È stata informata la procura, ha avviato un'indagine che con ogni probabilità nelle prossime ore passerà agli uomini della squadra mobile. Ci tengo a dire una cosa, cari mamma e papà, non state zitti, dice la donna che ha denunciato, abbiate occhi dappertutto, ringraziamo profondamente la Polizia di Venezia per il suo lavoro, non dimenticheremo mai il volto delle mamme in vaporetto indignate e impaurite che abbracciavano i loro figli. Cambiamo tema. Durante la conferenza stampa di oggi, consueto punto stampa del Presidente Zaia, sono stati riferiti i dati sulle cure sperimentali con il plasma praticate nella nostra regione. Il punto l'ha fatto la responsabile del centro trasfusionale dell'azienda ospedaliera di Padova. Il progetto è partito a Padova, è partito come idea all'inizio di marzo, quindi circa 8-10 giorni dopo che era esploso tutto il coronavirus nella nostra regione. Vi dirò che noi seguivamo già a quel tempo, prima ancora che qui si presentassero i primi pazienti, quello che facevano i colleghi cinesi. Durante il punto stampa del Presidente Zaia sono state rese note le tappe del progetto sperimentale con il plasma in Veneto, un progetto che ha potuto partire i primi di aprile sia per i tempi tecnici di realizzazione che per la raccolta del plasma mano a mano che guarivano i pazienti. Abbiamo rollato 23 pazienti che sono stati colti soprattutto in terapia intensiva. Oltre la metà di questi sono stati trattati quando già erano in terapia intensiva, quindi in ventilazione assistita. Una parte, soltanto la minima parte, è stato trattato in terapia medica, infettiva, comunque in reparti medici, e un altro terzo dei pazienti è stato trattato in terapia subintensiva, quindi mediamente molto più gravi rispetto anche alla corte di pazienti che è stata studiata a Pavia e di cui probabilmente avete già sentito parlare anche relativamente ai risultati.
È proseguito poi l'arruolamento dei donatori. Punto critico però è il dosaggio degli anticorpi. Per poter fare una terapia efficace abbiamo bisogno che la quantità di anticorpi neutralizzanti, cioè quegli anticorpi che sono in grado di inibire l'ingresso del virus all'interno della cellula, quindi l'infezione, deve avere un titolo, si dice modalità di misurazione, superiore a 160. Ora dalle nostre test effettuati circa il 50, poco più del 50% ha un titolo superiore a 80 e solo un 33% un titolo uguale superiore a 160. Questo significa che non tutti hanno una quantità di anticorpi sufficiente per poter fare con il loro plasma una terapia efficace secondo quello che ci siamo prefissati. I risultati ottenuti finora fanno ben sperare. Togliendo quei 4 casi compassionevoli, noi abbiamo avuto, come ho sempre dichiarato, un paziente che è deceduto, che è un paziente che è uno dei primi che erano stati arruolati e che era un paziente che era già in terapia intensiva da molto tempo, cioè era già da oltre 14 giorni in terapia intensiva, con la presenza di altre patologie gravi che ne hanno impedito ovviamente qualsiasi effetto da parte del plasma. Gli altri in linea di massima sono andati bene, nel senso che sono tutti viventi, alcuni molti ormai dimessi, altri in fase di riabilitazione. Nessuno dei nostri ha avuto una risposta entro 24-36 ore, come dice Pavia. Però tutti hanno avuto un miglioramento dopo la somministrazione di plasma. E nel giorno in cui cade l'obbligo delle mascherine all'aperto, il presidente Zaia dice che sono pronti i protocolli per la riapertura di cinema e teatri. Resta irrisolto il nodo dei centri estivi per i bambini da 0 a 3 anni, col governatore che parla di un silenzio scandaloso da parte del governo. Stiamo portando avanti tutte le linee guida, di fatto le abbiamo chiuse tutte. Quindi abbiamo tutta la partita dei teatri, che sapete, dei cinema, dei locali di intrattenimento, quindi delle discoteche, del tema dei casinò e delle sale da gioco. Stiamo attendendo una convocazione da parte del governo per capire cosa si fa rispetto a queste linee guida. In attesa quindi di un cenno da Roma per chiudere la partita delle aperture previste per la metà di giugno. Anche qui, ribadisce Zaia, i protocolli regionali ci sono, si tratta di concertarli a livello centrale, possibilmente evitando l'impasse che si sta registrando sul fronte dei centri estivi per i bambini dagli 0 ai 3 anni. Dico che siamo ancora in piedi con lo 0-3 ed è scandaloso che nonostante siano passati 10 giorni e con le linee guida approvate all'unanimità da tutte le regioni, ancora a tutt'oggi, in virtù, a questo punto è bene dirlo, di un dibattito interno tra ministri al governo, non si sono date delle risposte. Resta la partita degli spostamenti fra regioni a partire dal 3 giugno, salvo imprevisti e fughe in avanti o indietro a seconda delle prospettive. Su questo fronte Zaia ribadisce la linea del Veneto. Per quanto riguarda gli spostamenti, vi confermo la mia posizione di assoluta contrarietà nel chiedere o imporre limitazioni a chi viene in Veneto. Io penso che sia fondamentale che ci sia la libera circolazione. Nella responsabilità ci sono delle regole da rispettare, che sono quelle dei dispositivi. Ma la questione degli spostamenti travalica i confini regionali e anche nazionali, con il governatore che torna sulla posizione della Grecia, ancora intenzionata a mettere chi proviene dal Veneto in quarantena. Ho visto che i greci, dopo le dichiarazioni, sono partiti da tutto chiuso, sono degli appestati, poi hanno ridotto il numero delle regioni, dopo hanno detto fino a luglio, insomma un passetto alla volta. Spero che i greci tolgano sta idiozia di regolamentazione, e io non devo andare in Grecia, ma lo dico per un fatto anche di giustezza, visto e considerato che è bene ricordare che la Grecia si trova in area Schengen, non è solo in Europa, è anche in area Schengen, a differenza della Croazia. E la riacquisita libertà di movimento viaggia anche su rotaia. Il fronte del trasporto ferroviario, dopo l'exploit del weekend, resta caldissimo, con Zaia che invoca il buonsenso, pena l'implosione anche economica del TPL. Faccio parte di quelli che pensano che si possa avere un treno con la capacità dell'omologazione, quindi standard, con la mascherina.
Cioè, adesso oggettivamente, guardate, in questa sala voi siete seduti uno a fianco all'altro, ma avete la mascherina. Come in aereo, come dappertutto. Altra partita, quella politica, con la manifestazione del centrodestra in occasione della Festa della Repubblica contro le politiche del governo Conte. Una è prevista a Mestre per le 11.30 e qui sarebbe atteso Zaia, che dà il sostegno ma non scioglie completamente le riserve. Noi abbiamo la videoconferenza e cercheremo di far combaciare tutte le cose. Quindi ci sarà? Non ho detto questo, tutti i giorni mi domandate la stessa roba. Avrete la mia foto con le bandiere, vedrete che ce l'avrete. E ora la cronaca, perché c'è stata una lite a Mestre culminata nel sangue quando ha scoperto che l'ex suocero di 47 anni aveva intenzione di trasferirsi in Sicilia e portare con sé la figlia 22enne. Un 37enne è andato su tutte le furie accoltellandolo. Ora l'uomo è in stato di fermo dai carabinieri. L'episodio è avvenuto per strada in vicolo della Pineta. Il 37enne ex convivente della ragazza non ci ha più visto dalla rabbia. La vittima è stata soccorsa da un'ambulanza accompagnata all'ospedale, dove è ricoverata in gravi condizioni, ma non si troverebbe in pericolo di vita. L'aggressore è stato condotto in caserma per essere interrogato. Avete sentito accennare poco fa nel servizio, domani 2 giugno la Lega scenderà in piazza Ferretto a Mestre per rivendicare con il tema dell'autonomia anche quello del rilancio economico, questioni di cui si fa portavoce da Cafarsetti anche la consigliera comunale della Lega Silvana Tosi. Silvana Tosi è la consigliera comunale di maggioranza della Lega a Venezia, da sempre molto impegnata nel sociale e che, specie in questo periodo di emergenza da pandemia, segue nel concreto più di una decina di famiglie della terraferma, tra Mestre, Marghera e Campalto, rimaste a casa in cassa integrazione o peggio che una casa proprio non ce l'hanno. Consigliera che scriverà una lettera agli onorevoli del Carroccio a Roma affinché, dice, vengano integrate alcune voci del decreto rilancio a partire dal bonus spesa. Io chiedo che venga erogato mensilmente, se non quindi in modo quindicennale. Inoltre bisogna detassare le utenze, il governo deve capire che deve detassare tutte le utenze, gas, luce, acqua. Inoltre è essenziale fare una riforma fiscale applicando la flat tax, ossia il 15%. Dobbiamo bloccare i licenziamenti. Il decreto rilancio già se ne è occupato e chiede 5 mesi di blocco per quanto riguarda i licenziamenti. Invece io dico che è necessario applicare 1 anno. Quindi il suo appello al primo cittadino Luigi Brugnaro in merito alle politiche abitative su Venezia. Perché se non hanno un lavoro e non hanno anche un lavoro per pagare i canoni di locazione, queste persone non possono trovare una casa privatamente. E adesso invece c'è il monito del sindaco di Cavallino Treporti, Roberta Nesto, nei confronti dei 2 imprenditori che, non aprendo i loro campeggi, hanno lasciato a casa dal lavoro decine di stagionali. Troppo facile investire quando tutto va bene, ingiusto lasciare a casa la gente senza lavoro nei momenti di difficoltà. Questo è il monito del sindaco di Cavallino Treporti nei confronti dei 2 imprenditori che nella nota località balneare hanno deciso di non aprire i loro rispettivi campeggi, lasciando a casa decine di stagionali. Penso che saranno qualche 30-40 persone. Primo cittadino che apre le porte del suo ufficio comunale a quanti, tra gli stagionali rimasti senza lavoro, dovessero reclamare la sua personale mano di aiuto. Se invece non trovano lavoro, che vengano pure a trovarmi, che troveremo e faremo in maniera tale che qualcosa ci inventiamo. Ma anche lo stesso comune registra danni per i mancati introiti, visto il blocco da Covid. Il comune oggi ha un buco di 4 milioni di euro. È un buco che effettivamente ci consente di erogare solo i servizi essenziali e anche con difficoltà. L'auspicio è che la stagione, per quanto in ritardo, decolli al più presto. Cavallino, lo ricordiamo, con le sue bandiere blu e verde, è la capitale del turismo plein air per la più alta concentrazione europea di top camping, con oltre 6 milioni di presenze nel 2019 e di fatto la seconda destinazione balneare d'Italia.
La partenza della stagione per noi è fondamentale perché magari corta, ma che ci sia è di imprescindibile. E poi l'altro aspetto è che ovviamente a settembre-ottobre devono esserci degli ammortizzatori sociali seri per le aziende perché possano fare investimenti e prepararsi pronti per il prossimo anno. Ci devono essere poi delle regole speciali per i bilanci delle aziende in modo tale che possano chiudere i bilanci senza perdite eccessive con il sistema anche per affrontare la tassazione. E poi per quanto riguarda i lavoratori deve esserci una NASPI che copra come lo scorso anno l'intero periodo, non può esserci una NASPI parziale. E c'è intanto un altro passo importante verso la ripresa, aprono anche l'hotel Excelsior e le sue spiagge VIP. Era il segnale che tutti attendevano. Apre anche l'hotel Excelsior al Lido di Venezia. L'albergo, simbolo dell'ospitalità in laguna, conosciuto in tutto il mondo, riaprirà i battenti dopo la pandemia. Da sabato 27 giugno, con le sue spiagge, Excelsior de Bene 4 Fontane, poi il 1 agosto toccherà all'albergo. A dare la svolta il top manager Alessio Razzazzera, direttore della struttura, che, mentre tutti parlavano ipotizzando anche una mancata apertura a causa del coronavirus, ha lavorato in silenzio e alacremente ed è riuscito, con tutto il suo team, a sovvertire i pronostici. Il gruppo londinese London Regional Properties, di rango internazionale, lancia così un forte messaggio di fiducia per la ripartenza del turismo a Venezia. A metà del mese di giugno e i primi giorni di luglio gran parte degli alberghi del Lido riapriranno. È notizia di ieri che anche l'hotel Excelsior aprirà per questa stagione ed è una buonissima notizia, d'altronde era difficile immaginarsi il Lido senza l'Excelsior e le sue spiagge. Tutti stanno facendo grandi sforzi, stanno adeguando le strutture con tutte quante le norme di sicurezza. Antonio Vianello, presidente della delegazione Lido dell'Associazione Veneziana Albergatori, fa il punto. Siamo alla fine di maggio, quasi i primi giorni di giugno e i telefoni sono ancora muti, cioè le prenotazioni stentano ad arrivare, per cui sarà importante. Adesso noi ci auguriamo che con la riapertura dei confini regionali, con la riapertura di alcuni confini internazionali dal 15 di giugno poi la situazione si sblocchi, perché per ora diciamo che apriamo gli alberghi senza le prenotazioni, cosa che insomma non è mai stata fatta in passato, per cui è un esperimento questo che stiamo facendo. 1.100 euro, 2 mascherine messe sono all'asta da un gruppo di amici di Scorzè per sostenere le politiche della regione. Già nel 2010 abbiamo raccolto dei fondi per destinarli all'alluvione c'è stata Bovolenta a Casalserugo. Nel 2018 abbiamo riproposto l'iniziativa di raccogliere dei fondi tramite delle scatole e scarpe appoggiate nei vari negozi della Riviera del Brenta. Oggi siamo qui a riproporre un'altra iniziativa. E al centro di questa iniziativa ci sono delle mascherine, non mascherine qualsiasi, ma con il leone di San Marco. Abbiamo deciso appunto di mettere all'asta le mascherine, che quest'asta ha avuto un successo inaspettato. In poco tempo sono stati raccolti 1.100 euro da destinare all'emergenza Covid-19 nel conto creato ad hoc dalla Regione Veneto. Un altro gesto di solidarietà che si aggiunge ai tanti di questi mesi. La prima se l'è aggiudicata Giuliano Righetto per 500 euro, la seconda Alex Silvestrini per 600. No al parcheggio che cancella la storia anche romana di Forte Marghera, così le associazioni portavoce di migliaia di mestrini contro il nuovo progetto comunale dello scambiatore di Mestre da ben 1,5 milioni di euro. Ci troviamo sopra la lunetta 13 che fa parte delle strutture difensive di Forte Marghera, quindi ha un vincolo monumentale ed è importantissima sia per la storia di Mestre, perché fu edificata non è frutto del caso quest'area, ma fu edificata dagli ingegneri militari austriaci, fu sede della battaglia del maggio del 1849 per la conquista di Forte Marghera da parte degli austriaci al comando del generale Haynau, e praticamente ha il vincolo storico monumentale simile a quello di Piazza San Marco.
Uno dei posti davvero incantati di Mestre. Siamo a Forte Marghera ed è un posto vincolato dai beni archeologici, eppure qui verrà costruito, secondo progetto comunale, un parcheggio con tanto di rotatoria. Contro il progetto del nuovo parcheggio dal costo di 1.500.000 euro, anche l'associazione Amico Albero, portavoce del desiderio di una moltitudine di mestrini. È quello di congiungere Piazza Barche, l'antica posta, che abbiamo lottato anche per l'antica posta, no? Per ricostruirla così com'era, arrivare con una bella pista ciclabile fino a Forte Marghera, quindi in tutta sicurezza, godendosi il Canal Salso sistemato a dovere, arrivare non a un parcheggio di 300 auto, ma arrivare a un posto dove si arriva a un bel pratone, che si apre questo pratone e si arriva a Forte Marghera. La stranezza è che quest'area verde, pur rappresentando un sito vincolato e tutelato dai beni archeologici, vista anche la sua sorprendente fauna marina, abbia ricevuto l'ok per il cemento in sua vece dalla Sovrintendenza di Venezia, vicenda per la quale ora è stato presentato un esposto in procura. E ci possono essere anche reperti archeologici di età romana, perché proprio qui sotto passava l'antica via Annia. Prima di chiudere vi ricordo velocemente, questa sera torna Ring alle 21:10 su Antena 3 prima serata. In collegamento ci saranno Roberto Rigoli, microbiologo dell'ULSS 2, Giordano Riello, imprenditore, Paolo Zabeo della CGA di Mestre, Giacomo Possamai del PD, Luciano Sandonà della Lega e Enrico Cappelletti del Movimento 5 Stelle. È tutto, grazie per essere stati con noi. Io vi lascio alle previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Bentrovati al Meteo. Inizia dell'estate ed in effetti le condizioni meteorologiche saranno tipicamente estive, festa della Repubblica con tempo in prevalenza buono. Il dettaglio dunque del 2 giugno. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento, fino al mattino cielo sereno al massimo poco nuvoloso, nella seconda metà della giornata alternanza di nuvole e rasserenamenti e anche sulle coste il cielo si presenterà al massimo con poche nubi a carattere sparso. Temperature in aumento, minime fino a 17 gradi, massime comprese invece tra i 24 e i 28 gradi, punte di 29 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui ampio soleggiamento, nelle ore pomeridiane qualche rovescio sarà possibile, vedete sui rilievi. Temperature minime tra 14 e 17 gradi, valori massimi oscillanti tra i 24 e i 27 gradi. Infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, avremo occasionali temporali, specie sui settori meridionali della regione, sarà più asciutto e soleggiato altrove. Temperature minime sui 13-14 gradi all'incirca, valori massimi sui 28-29 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antena 3. Arrivederci.